O Santi Apostoli di Cristo, voi testimoni, fin da principio, attorno al trono dell'agnello, accederate il suo ricordo. La Sua parola ne ha chiamati, il vostro nome ha pronunciato, abbandonata a casa e campi, Gesù e Marcello avete amato. Venuta l'ora della croce, vi hanno avvolto tenebre oscure, ma giunta l'alba della Pasqua, la luce apparsa in mezzo a noi. Dal soffio santo inviati, con la parola viva nel cuore, a ogni uomo, a ogni terra, il vieto annuncio avete dato. Caduti a terra come grano, assimilati al crocifisso, nel sangue spasso date frutto, la Santa Chiesa sposa bella. Grazie. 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 Grazie.